Portland, 1962. Evelyn si toccò con la punta delle dita lo zigomo gonfio e spaccato. Impietoso, lo specchio del bagno le rimandò un'immagine che stentava a riconoscere. Il suo viso, un ovale solitamente perfetto senza alcuna imperfezione, dalla pelle chiara e dagli occhi verdi, incorniciato da una cascata di capelli castano ramati, aveva fatto impazzire molti uomini della città. In quel momento, tutti quanti loro si sarebbero certamente dati alla fuga nel vederla in quelle condizioni. George, suo marito, era rientrato ubriaco la sera precedente e aveva deciso di sfogare su di lei la propria rabbia, perché, a detta sua, non era stata abbastanza rapida a scendere le scale per andare ad aprirgli la porta di casa. Non appena era entrato, George le aveva tirato un mal rovescio così forte da farla barcollare, e lei non era riuscita a capire che cosa avesse avuto in mano per tagliarle la pelle a quel modo. Sfiorandosi appena i bordi violacei del taglio, Evelyn si domandò vagamente se fossero necessari dei punti. Poi scoppiò a ridere da sola, facendo riecheggiare la sua risata malsana nel silenzio del bagno. George non si sarebbe minimamente sognato di portarla in ospedale o dal medico. Sarebbe rientrato dal lavoro quella sera, con un mazzo di rose, e la promessa che non sarebbe più capitato, e che sarebbero andati a cena fuori non appena lei si fosse sentita meglio. Non appena lei si fosse sentita meglio. Era quello il suo eufemismo ricorrente. Non era George a rientrare tardi ubriaco dopo aver passato la sera a giocare d'azzardo con i suoi amici. No, signore. Era sempre colpa delle indisposizioni di Evelyn. «Sapete come sono le donne?» rideva al telefono con i suoi amici quando doveva giustificare la loro assenza a qualche cena importante. «Sempre malaticce. Alla prima occasione buona credono di avere qualcosa che non va». Evelyn represse un moto di rabbia. Era sposata da 3 anni con George. 3 anni in cui aveva dovuto scoprire a sue spese di che pasta era fatto il marito. Senza accorgersene, una lacrima le scivolò sullo zigomo intatto. Evelyn se la asciugò con un polsino dell'abito, ma non si lasciò scappare nemmeno un singhiozzo.